con gli occhi, con gli occhi, non so. Non so. Nulla. Non so. Non so. Dois, non so. Ayer è... 14. E' 14 per Basili. Ah, non so. Non so. Non so. Non so. Non so. Non so. Grazie. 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 se fai po' dopo i po' tirer se fai po' dopo i po' tirer no la ria la ria l'argino è puto l'oro la città